D'Ane, K e Desiree restano in 5. Dallo steccato Donatello LL con Giorgio D'Alessandro Junior per il training di Luigi Cozzo. Donata Jet, Crescenzo Maione, allenata da Salvatore Borrino Senior. Donald Joe, Mario Minopoli Junior, Team Minopoli. Donna d'amore SM, Antonio Simioli per Domenico Minopoli. E do it again, Antonio Esposito 90 per Ottavio Silvestri. Si parte con prudenza, do it again. Leggermente arretrato anche Donald Joe. Si contendono la testa Donata Jet e Donna d'amore SM. Terza posizione per Donatello LL a precedere. Donald Joe chiude, do it again. Donna d'amore SM completa il sorpasso all'imbocco della prima piegata. lancio in 13 e mezzo. Adesso va in decelerazione la figlia di Mago d'amore. Che completa il primo quarto in un normale 30 scarsi. Ne approfitta per muovere a largo il passista Donald Joe. che si trascina l'altro passista, do it again, che ha rotto la martingala. La vedete Penzoloni. 45-600. Antonio Simioli insalchi a Donna d'amore SM. Ha imposto ritmo sul piede dell'1.15. Si piega un po' in curva Donald Joe. Un minuto e pochi decimi per metà gara. Poi sul passo comincia ad allungare. L'allieva di Domenico Minopoli. Che con una frazione consistente va a completare il chilometro in 14.7. 14 secchi di ultima frazione. Donna d'amore SM. Donald Joe che scende davanti a Donata Jet. Do it again. Chiude Donatello. Un altro parziale al Fulmicotone. Questo in 13.8. 1.28.5. Tre quarti di miglio. Un altro show. Per Donna d'amore SM. Che entra in retta d'arrivo con vantaggio abissale. È una voragine. Quella che divide Donna d'amore dagli altri concorrenti. Così come il Napoli in classifica. Allo stesso modo. Donna d'amore SM. Facile facile. Nei confronti di Donald Joe e do it again. Quindi arrivo probabile ed ufficioso. Cinque Donna d'amore SM. Tre Donald Joe. Sei do it again. Sul mio cronometro 1.56.5. Media che dovrebbe aggirarsi intorno all'1.12.9. per questa figlia di mago d'amore non plus SM della Topo Armando SRL. Alla che progredisce di corsa in corsa. Grazie. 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 Grazie.